Grazie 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 Bravo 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 Brava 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 Che non può, non sa neanche prendere la palla Tuo Gembo Vai Va bene Gembo Vai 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 Ale Guarda che l'ha ammercato da Bravo Guarda Ale Ale Guarda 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 Dai Guarda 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 Lontana Vai Carlo, che culo! Bravo Carlo! Dai raga, dai! Guardalo! Vai Sbiso, vai Sbiso! Sbiso, come si chiama? Sbiso! Non c'è nessuno, non c'è nessuno. Ok, vedi, perché hanno fatto tutto per la punta e messa. E' vero! Vado! Vado! Vai! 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 Uzza! Arriva! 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 No... Guarda qui! Inizioni! Ragà! Solo! Solo! Dai, dai! Dai, dai! Bravo Bizzo! Vai, vai, vai! Grande Bizzo! Va bene, va bene così! Dai Carlo, ce l'hai veloce! In due, occhio! Non fate fallo! Bravo Ale! Bravo Fina, bravo Fina! Ciao Donny! Ti è fatto male? Ti è bene? Ciao ragazzi! Giusta palla! Eh, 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 eh! Adesso, aspetta Luca! Aspetta Luca! Adesso! E vai! Bene, dai! Ecco, vediamo bene l'uscita! Vai Fina, portala! Bravo Ale, vai Carlin! Andale! L'aggolo, l'aggolo, l'aggolo! L'aggolo, l'aggolo! L'aggolo, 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 l'aggolo! L'aggolo, l'aggolo, l'aggolo! L'aggolo, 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 l'aggolo! L'aggolo, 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 l'aggolo! L'aggolo, l'aggolo! L'aggolo, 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 l'aggolo! L'aggolo, l'aggolo, l'aggolo! L'aggolo, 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 l'aggolo! L'aggolo, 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 l'aggolo! L'aggolo, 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 l'aggolo! L'aggolo, l'aggolo, l'aggolo! L'aggolo, l'aggolo, l'aggolo! L'aggolo, l'aggolo! L'aggolo, l'aggolo! L'aggolo, l'aggolo! L'aggolo, l'aggolo! L'aggolo, l'aggolo! Vai, vai, vai! Nocce! Via, via! Dai, cammi, cammi ragazzi No, ragazzi, pubblicisi, pubblicisi Bravo, Jeff! Bravo, Jeff! Via bene, per favore Dai, vado Via bene Nooo Grazie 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 E io l'aspetto sempre qual è fatto Mi piace. Mi mandano. Va bene, dai. Bella azione comunque. Arriva Bizò. No, così sta vivendo qui. Così sta vivendo qui. Grazie. Buono di Milico. Sono messi che dobbiamo parlare, vai! Valore! Ducca! Giunta il pelicchio! Muovi dalla mano! Muovo! Muovo! E' nostra! Lo puntalo! Lo puntalo! Capà! Vai Bizò! Senti in due! Occhio! E' più in due! E' più in due! Anche Vittorio è in giro! Ciao! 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 No, tutti e due! Dai, tiriamo! Bravo! Dai, raga! Dai! Bravo, Luca! Vai, Carlo! Vi chiamati! No, tutti e due! Senti in giro! E' già un giro! E' già un giro! E' già un giro! Di tutto bene! E' già un giro! E' già un giro! Ciao! Ciao, ciao! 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 Ciao, Mart! Ciao! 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 Dai carini! Dai! Noi! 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 Domenico un Giannese, man. Noi! Bravo, Giro! Bravo, Giro! Noi! Bereno! Bereno, Mene. Yeah. Valeo! Bereno! Bella Leo, bella! Troppo fuori dai palmi. È già il testo. Troppo fuori dai palmi. Mi è arrivato Miraglia, posso dire c'è Miraglia? Ho detto c'è Mirante. Aveva riso. Non l'ho fatta pure. Mi è rimasto Miraglia. Mi hanno operato il processo. Dai ragazzi, via la palla. Bravo Miraglia. Bravo Miraglia. Andiamo a tornare il posto. Arragglato. Via, via la palla. Bravo Miraglia. Lavora. Macho, macho. La vada è là, bello, è troppo alto Ciccio! Ce l'hai detto Ciccio! Ora, ora. Bene ragazzi. Grazie a tutti. Bene ragazzi. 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 4 l'acqua faccio faccio Ehi, Litto. Bravi, bravi, raga. Raga, voi lì, davvero. Siamo da Finstain. Dai, dai che roba rossa, dai. Vai che corsa, vai che corsa. Dai, dai, dai. Grazie ragazzi. Bravo, bravo. Dai, dai, dai. Grazie a tutti. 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 Arrivare voi. Grazie a tutti. Come ci si sentite? Bene... Travi… Fredda… Bassetto! Scala-Arabbi. Fermo… Ami Cholo… No! Ancora? Tiago, calma! Ripresa! Bravo! Bravo Cortese, bravi ragazzi! Noccio eh! Machiamo a nuovo il 5! Il 5 nel 10-8! Diciamo, amici! Gallo, dici che il terzo è dentro, Gallo! Mi ha fatto fallo, ha spinto! No, se ne prendiamo! Ah, se ne prendiamo! Oh, noccio le ragazzi! Di eri ragazzi! Di eri ragazzi! Di eri ragazzi! Il turnato è bello. Ragazzi, giochiamo nell'avanzo. Non bisogna lasciarli giocare così tanto. Dai ragazzi Marchiamoli No cos'è E' molto arrabbiato Guarda linee, dai guarda linee Ho visto io che sono qua sopra Ti è rimbalzato fuori Fai fare un due partito Va bene ragazzi, concentrati Sto abbiando Sto abbiando Sto abbiando Sto abbiando Sì giù Eh Oh con la barriera No no Anche le mangiature Via, via La accettiamo Vai Martino No, no, no! No! Via, via! Vira! Ma cavolo, peccato! Ce l'ho mancato poco. Si, dai, non ce la stava poco. Va bene, va bene, ragazzi! Va bene, va bene, ragazzi! C'è un po' tappo, papà, che c'è finito. Non c'è finito che cos'è... Non c'è finito. Ma ragione? Oh, la ragione? Ma ragione? Ma ragione? Sì, è fuori, è fuori, è fuori eh! Grande signora, grazie! Cos'è il peggio della signora? Oh Ale, il buchino Ale! Non portarlo a casa eh! Come senti? Come senti? Mi dà, fai a casa, fin dal campionato! C'è tra l'anno scorso! Accomode se la posso! E' un po' filante! No, però la fisioterapia mi cucerà bella! C'era bella lì la fisioterapia! Ti storbisci! Esattamente! No, raga, stiamo calmi, raga! Dai, pillolone! Nico! Nico! Vi faccio! Vieni! Sì, si sono! Vieni! Arriva, arriva! Qua va va! No, cazzo! Questa è qui! Va, va, va! Basta! Basta noi! A bischia! Raga uno davanti! Vieni! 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 Grazie. Grazie. Ciao Gary. Ciao Gary. Mi sta bene. Sì. Va bene Gary. Va bene. Dai dai. Dai dai. Guardia. Guarda. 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 Gli ha un po' di là, di là, di là! Gli ha un po' di là, di là! Gli ha un po' di là! Un po' mi conta anche io la veloce che mi ha dato! Adesso, adesso! Gli ha un po' di là! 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 Dai dai dai! Chi è Leo! Ciao! Nooo! Gli ha un po' di là! Gli ha un po' di là! Questa è giro, bravo. Quanto ha girato un montaggio? La macchina non mi ha toccato. Quelli è tu, non mi ha toccato. Non mi ha toccato, non mi ha toccato. Dai, dai, Fabio! Io dico, dove? Però Fabio non sta per me. Ma chi ha toccato? E chi ha spostato al centro, scusa? Ha messo Sara. Stava è qua. Ha salzato Leone e ha messo Pina. Ho capito che ha toccato Pina, non lo vedo. Non lo vedo. Sono giù. Oh! Dai, Fabio. Dai, Fabio. Dai! Dai! Dai, Fabio, dai! Dai! Dai, via ragazzi, via! Oh, tre passaggi hanno fatto, sono già arrivati là! Sì! Ma no! Fuori, fuori, fuori. Dai Fabio, dai dai! Guardi, dai, colù! Sul fastidio del blu. Guardi, guardi! Guardi, guardi! Guardi, guardi! E qui abbiamo Marina. E qui, bello Moreno, dai. Dai, forza. Sto incazzando di pensare ci trovare. Ragazzi, giochiamo. No, sì. Vai, Mira. Doca. Non lo so, a breve. A breve era il primo di febbraio, no, fin di gennaio. No, a breve era da novembre. No, ragazzi, forza! Veramente, in tutto quanto è forte che è l'aprile due anni, tre anni. Dai, attenzione. Non facciamo durare. Bella Fabio! Vai, Mira. Ah, uffa! Però, Fabio, passa! Cioè, o c'è che fai giochettino? Ma l'hai fatta rubato. Eh, brava Mira! Vai, mira! Dai, in Moreno! Vi avviati! Non, non, non! è inutile fermare il gioco è inutile fermarlo inaccordo dai via via tira tira bravo Miki cambia Miki vai Miki vai Luca bravo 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 Miki bravo Miki ragazzi va bene grande Luca bravi bravi bellissimo complimenti bravi complimenti così bisogna tirare bravi ragazzi tranquilli è lungo è lungo bellissimo gol passaggio di prima che è morto giù bambino giù giù Ragazzi concentrati eh, non è abbastanza la guardia. Dai Bile, fuori i coglioni, dai no! Bello, vai! Matteo! Va bene Matteo! Va bene, va bene, ha fatto bene. Si si va bene. Ha fatto benissimo, più che farsi rimontare dal difensore ha fatto benissimo. No, magari poi ci diventiamo. No, ma fatto benissimo. Bene, bene. Ecco perché se trovi lo specchio... Infatti è giusto tirare, non mi posso sentire io. Dai! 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 Ragazzi concentrati, bravi! Ma dai! Dai! Che succede? Ti è venuto male? Dai! Dai Leo, Leo, Leo! Dai! Palla! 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 Veloce! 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 Guarda a sinistra! Raga! Giovate sempre con la stessa fascia! Dai Luca! Vai! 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 No, ma guarda! No, ha fatto bene! Ho studiato un po' guarda! Oh! Non fallo! No! Dai raga! Dai! Calmi! Dai! Non fatene vedere! Dai! Adesso non c'è il suo labbraio! Oh! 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 Sono di quanto in avanti! Faiata! No dai ragazzi! Faiata! Faiata! Il giro! Tenereo! Tutta raga eh! Il giro! Il giro! Unico! Il giro al Pio! Il giro al Pio! Il giro al Pio! Bravissimo Al Pio! Va bene! Va bene! Non è male! Il giro al Pio! Hai fatto la mia Mali! A Mossa! Il giro al Pio! Il giro al Pio Antonio! Il giro al Pio Antonio! Sono tra gli algatini! A parte che tanto li cambiarono tutti i giorni, ho chiuso a fare le apprezzazioni in queste o così. Solo oggi era da un po' di tempo. Bravo Sava, metti a posto Archio, metti a posto. Dai ragazzi! Sì! Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Comunque si sente che non c'è poi, vitto. In alto la palla, non la so niente. Dai, dai! Toraggio! Vediamo! Grazie a tutti! Vediamo! Grazie a tutti! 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 Vai, vai, dal limite, dal limite, è bello! Tranquillo Ale! Dai ragazzi, dai! Tranquillo Ale, non è successo niente! Tranquilli ragazzi, dai, non ce l'abbiamo! Stanno chiedendo il cartellino! Te vai fanando il cartellino! Esatto, quello che può avere! Vai, vai, dai, non ce l'abbiamo, dai, non ce l'abbiamo! Non ce l'abbiamo, ci devono muovere, che cazzo fanno là! Fai il cambio! Vogliamo girilli in punizione! Non ho capito ancora il fan... Vogliamo girilli! Non ce l'abbiamo, dai, non ce l'abbiamo! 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 C'è la sigaretta che io ho dato! Adesso bisogna vincere, forza! Ragazzi, concentrati! Vai, ragazzi, giochiamo! È vero, non l'ha fatto. Ragazzi, concentrati! Siamo attenti! Siamo attenti! Siamo attenti! Siamo attenti! Da dietro? Puoi entrare così? Sì, ma non dici qualcosa. Ma se vedi tradurre... Oh, ti ho fatto male a tuo marito! Tu sei una merda! Bravo! Sì, che adesso sembra un primo di questi! Oh, ma giochi la partita dopo? Oh, ma vatti a cambiare che giochino loro! Noi li ho fatto! Noi li ho lasciato più uno! Noi li ho fatto! Noi li ho fatto! Dai ragazzi... Noi, ne ho fatto un po' Da questa mattina! No, da mattina, proprio... Bastidiosissimo stamattina. Bizzio, cosa siete a intendare? No, però lui dovete toglierlo subito. Subito. Rossa, rossa, rossa! Ciao Giovedì! E' Moreno! Vai Moreno! Bipi, Bipi! Bravi raga, dai raga! Dai Fabio, cacciavo in su, in sinistro. Però bella l'adunzione di Fabio. E' una sigaretta che io giro. Ma infatti non era terminato che ho fatto questo. Magica! No, non è iniziata. No, no, no! Raga! No, no! Porta, sommo l'adunzione di Fabio! Dai, dai ragazzi! No, ma è campi. Ti mettiamo, questa di chi? Ti stai mettendo, tu vuole mettere. Perché c'è il trame senza... Mistretta, Bastiana. Vai, Mistretta! Quanto manca Ari? Giocati di giocati. Mi mancano ancora 25 minuti qua. 27. Sì, vabbè, il conto, fate quello che vuoi. Sì, è nato. Oh! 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 Coming ragazzi! No! È futuro! No, non potevo dire che giochiamo! Dai, доп��osi! Non richiesta! No, non appena sbaglio. No, no, non esengono e i poppy. Oh, questa di chi sono... No, ma è io... Diecato, che si è lasciato... Eh, Bippo, stai qui. Teo, mica mi fanno che ti lamentano Fai farmi un'altra sigarettia No, faglielo battere Alfio, faglielo battere, Alfio Mio padre mi chiamava Dai ragazzi, concentrati Gironi Vai, vai Vai, vai Vai, vai, vai Vai, vai Stai a morire Ancora Grazie Grazie Bravo Ragazzi, oggi ho i palli E' per forza E' per forza E' per forza e giallo Cosa deve essere? Qui, guarda un altro video Che palla Due, due ne ha morto Un po' l'altro Un po' l'altro Grazie Grazie Sì, vinta Sono in salienza Però qui lo campi uno Sono in salienza Un video per pulizionare Un video per pulizionare Chi è che è a terra? No, Maltesi, no. Vai Pippo. Non te la faccio, io non te la lascio guarda. Ma è il tuo cazzo! Guardalo, è il 5, è il 5. Seguida così a lui. Sì, dai raga, però tempo. Oh, tempo! Eh, non mettiamo solo la barella. Dai Pippo, riprenditi, sennò come facciamo? Veloce pure. Porca miseria, non ci volevo. Ma come va? Io non metto i sostenitori. Arbitro, con comodo, eh! Porto d'ora. L'hai ordinato per l'attore? Io che ti voglio. Per l'aprile. Non lo prendi dal cinese Rozzano? No, esci dal fondo! Sai che... Abbiamo chiesto se... Ma, coglioni! Dai, basta. Muoviti, chiaccheroni! Dai, basta. Ragazzi, noi le multio ogni partita uno. Ah, vabbè! Non lo prendi dal culo. Non lo prendi dal culo. Non lomare che niente. Mi cosa fai entrare beta! Un complimento! Comunque! Non lo prendi dal culo! Ma è importante l'arrivo di vara! Perché se no non li scende! Ru, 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 ru! Sava! Sava, Sava, Sava. Sava, Sava, Sava. Vai, sali, Sava, sali. Vai, vai, Sava. Bello, bello. Dai, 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 dai. Dai, dai, dai. Vai, colino! Tira! No! Tua, Sava, eh. Bella, Sava! Vai, ragazzi, non resistente, non cagliare. No, no, Sava. E' lì, dai, dai. Vai, ragazzi, dai, dai. Nel video, no, no, no. No, non lo so. Bravo, Sava! Bisola, ci ha battuto! Bisola, c'è tu. Oh, final. Non è che potremmo fare il bisola? Vai, c'è il bisola. Vi sono ripieno, eh! Vi sono ripieno, eh! Per via! llegar, giriamo! Ho il bambino! Bravo Gallo! Bravo Gallo! Le mani a posto! Le mani a posto! Hai capito? La perdi! Dai dai dai! Senza palla! Senza palla! Fabio passa! Fabio passa! Fabio passa! Fabio passa! Giacca! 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 Guarda Sara! Basta! Dai dai dai! Dai Sara! Fabio tira! Giacca! Giacca! Come hai perso palla facile Fabio! Non fermarti Fitti! Fitti però eh! Bravo Gembo! Dai Fabio! Dai Fabio! Oh oh oh! Dai la vista così! Dai! Chiude! Oh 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 oh! Poglio il fatto con Aldo G Buffett! Bravo Gallo! Bravo Gallo! Dai, lei, tutto! Ceanchiamo ragazzi! Sono bene! Passa pass responsible! Andreinasca! Forza! Forza, Andre! Andre, forza, cazzo! Vai, vai, campo, vai! Vai, fai andare, fai andare! Dai, Moreno! Dai, Moreno, forza! No, per cazzo! Vai, dai, dai! Dai! Dai, ancora! Già, seconda parte! Albitro, vini che sei marito stiere, Albitro! Dai, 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 dai! Dai! Dai, ragazzi, concentriamoci, eh! Ancora lunga, possiamo farci! Alla, passava! Guarda insieme, dai, Fabio! Guarda, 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 amore! Guarda, amore, guarda amore! Vai, Moreno! Oh! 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 Bravo, amore! Vai, Fabio, ancora! Dai! Vai, come si è? No! Vai, Fabio! Vai, come si gioca! Dai, vai, come si gioca! Dai, funziona, via, vai mi stretta Ragazzi, giochiamo Dai, lo fai, lo fai Ragazzi, concentrati Dai, Fabio Soltalo, saltalo in velocità, saltalo No, quello lì è buono, quel 10 è buono, non ci provare Dai, lo fai Dai, carica Dai, carica Dai, carica Dai, carica Dai, carica Dai, carica Ah, carica Ah, carica C'è barba, c'è trance, c'è barba Adesso, per guardare Dai, grande mia Ciao, merda Grazie Era vitto Qui c'ha la febbre ancora, d'amore, la febbre d'amore c'ha La tua Golbetto Febbre da cavallo Anche il mio altro po' io, non ne so Voi cattrovo di qui, solo insulti oggi C'ha la febbre d'amore? Eh, com'è, ora sta la Golbetto a giocare la schedina che stava male, poverino Vabbè, ma è uscito solo 5 minuti Vabbè, ma è uscito solo 5 minuti Dai, mezzo Dai, bello, dai, ragazzi Sì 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 Bravo, Fabio Bravo, Fabio Sì Bello, però Fabio ce l'ha messa Bravi, ragazzi Bravo, VT Si Carlin si è esplocato Si è esplocato Carlin Si è esplocato Carlin Bravo, ragazzi Bravo, ragazzi Così ancora, così Si è esplocato Carlin Bravo, Fabio Bravo, Fabio Fabio Grande Fabio Grande, Fabio Se esplocato Carlin Stitucco Cavallo Stitucco Sontano Mignon vinden Gli scena lascia lascia Lasciola di lì dai raga ancora ancora dai more passa Fabio bello bello era bello bravo Fabio bravo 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 vai moreno vai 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 cambia passo bravo more bravo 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 solo Max raggio di stanno che mia madre e mio padre la prossima oh oh bravo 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 ma Go! Gatti! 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 3, 2, 2... Gatti! Bravo tempo! Bravo tempo! Gatti! Gatti! forse a porto ofte giotto bianchi Bravo Diablo! Bravo Diablo! Bravo Diablo! Bravo Diablo! Bravo Diablo! Il ricordo del diabo! Salve Miki! Miki! Vediamo il suo cassa! Staglio la merda! Si vedeva le lasagne nella pancia, guarda le pancia a me! Vai Fabio! Cioè, non lo so, lo teneva a braccetto? Vai mamma! Che cazzo hai pischiatto ora? Algo corte! Algo corte! Vicky, calmo! Vicky, non fare il coglione! Ma che c'ha Vicky? Ognuno è suo! Fuori, fuori! Fuori, fuori! Piano Luigi! Fuori, fuori, fuori! Fuori, fuori! Buongiorno! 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 Sì, è qua! Dai Ricci, dai Ricci! Siganlo, capi, capi! Gallo, voglio mettere il numero sulla maglia Gallo! Bravo Morelli! Non c'è nessuno avanti, raga! Babba, vai avanti! Qualcuno viene da di testo! Casi, mica Babba, Babba! Io lo chiamo Babba! Babba! Un Babba! Mi conoscete da ieri questa puttana? Mi conoscete? Se non mi ce volete mi accettarei! No, che c'è! Bara, l'accettiamo? No, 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 no! Vabbè, ma Bara! Va bene Gallo, va bene! Gando, Gto, Gto! Genta! Ganno, Gto, Gto! Ganno, Gto, Gto, Gto! Ganno Gto! Ganno Gto! Ganno, Gto! Vai ragazzi, gridiamoci. Visto a giocare qui! A te tutti! Adesso. Adesso. Adesso! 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 Non ti ricordi il dico, perché non ero l'unico a urlare. Guarda Romaino! Vai Babà! Vai Babà! Vai Babà! Buttati! Sai cos'è? Che la palla buona non hai fatto un fatto fisico, quindi non è che ti potevi... Vai Macchino! Tira! Tira Babà! Tira! Tira Babà! Tira Babà! Ma come? Io non amato la cazzo a stata la cia dita. Ma perché gli ha fatto? Si gioca da terra. E non si muove. Bravo Ricchi! Perché fai l'acci? Se il cariatra devi lasciare la palla. Che c'è lì? Che c'è lì? Eh! Eh! Abbiamo! Babà! Bello! Bello! Eh! Allora ragazzi, guardiamoci che siamo 10! Non c'è tanto, non c'è tanto. Non c'è tanto, non c'è tanto, non c'è tanto, non c'è tanto. Non c'è tanto, non c'è tanto, non c'è tanto, non c'è tanto. Non c'è tanto, non c'è tanto, non c'è tanto. Non c'è tanto, non c'è tanto, non c'è tanto. Non c'è tanto, non c'è tanto, non c'è tanto, non c'è tanto. Non c'è tanto, non c'è tanto, non c'è tanto. Non c'è tanto, non c'è tanto, non c'è tanto. Bravo Moreno! Dai Vicky! Dai Vicky! Dai Vicky! Dai Vicky! Vicky! Dai Vicky! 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 Dai Ziri! Tu a Sava, tu a Sava, ce l'hai dietro, ce l'hai dietro, uomo, bravo Sava, fuori, bravo Gallo. Dai, Andre, mi ha detto, le vado a posto, le vado a posto. Ma è disturbo, bombardo, è disturbo. A fingere. Oh, sotto ragazzi. è? Dai, dai, dai. Dai, dai. Dai, dai. Dai, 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 Davio. Mario Fitti! Passala! Passa! Non così, occhio! Sturbo! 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 E' un avanti! Dai, vedi, Colucci! No! Capitanco Lucci! Era bella! Era bella! Gollo, adesso torna indietro! E' tirato, dai! Sì! Vai a bombare! Vai che non ce la fa l'ottima! Dopo un po' che te la fai, e poi Luca che la persona è più ampia del mondo... Dai che ce l'ha! Dai, dai, lui! Bravo, bravo! Bravo, quattro! Bravo! Luca! Tempo, Arbitio! Guarda che ti pionometro io! Ci trovo, guardando! Siamo insimbiosi! Sì! Sì! Arbitio! C'hai ragione, manca mezzo di minuto! Vada! Vedi che non sentiva che invece di tirare lì doveva andare io? E lui stava per tirare, ma se è stato... No, manca me! Vado, vado, vado! Vedi che! Vado, vado! Vai, capo! Vai, Coyo! Dai, non c'è nessuno in centro! Raga! Svegliatevi! In centro! Ma vado, non devono andare nessuno! Eh, vado, ma se facciamo un altro gol non ci fa schifo! Vado! Vado! Vai, Fabio! No, c'è domani! In bandierina, Leo! Cosa c'ha da dire i tiretti? Vi andare in bandierina! Ce l'ha con Leo, ce l'ha sempre con Leo! Ah, raga ma lo so io! In bandierina ho questo futuro! Ciao! E' finita Arbitro! Oh, e gli altri due? Fuori dai, fuori! Bravo! Vai un altro! Minchia! Via, tutti via oggi! Andando in seconda... Bravo! Arbitro, uomo è qui in campo! Oh, ma che fissa! Oh, ma non è ancora uscito! Vivo! Vivo! Guarda, guarda che cazzo! Lui? No! Che io sento! Ma non vedi il teore! Andesi! Non ho capito neanch'io! Ora ha detto qualcosa là che non ho sentito! Tempo, arbitro! No, io non ho sentito! Vivo! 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 Magari aveva detto qualcosa! Vivo! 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 Vivo!